attenta le gambe Ciccia, attenta le gambe hai vinto Ciccia, hai vinto sei in vantaggio Ciccia tira la su Gigi sta in vantaggio sei in vantaggio Ciccia sei un po' cazzati eh vai Ciccia prende la gambe e tira tira la con la testa di dietro bravo Gigi grazie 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 grazie